puzzi! Devi farti una doccia subito! Non la faccio, non voglio farla. Non puoi andare a letto tutto puzzoso! Posso. Ti puzzano i piedi! Hai le orecchie sporche! Subito! Andale, andale a lavarti! No. Mi dispiace, però io dormo qui. Ma non puoi restare puzzolente. È vero, ragazzi? Immagina se i tuoi ragazzi, i tuoi fan ti incontrano e sentono questo puzzo. Ma non puzzo. Puzzi! Hai sudato e poi i bambini puzzano. Lo diceva anche un famoso studioso archeologo paleontologo. L'ho visto in un film. I bambini puzzano, diceva. Forse voi a casa no, perché vi lavate. Ma lui sì! E poi domani come vai a scuola così puzzoso? I tuoi amici si avvicinano e sentono questo tanfo? No! Tipo fogna! Fammi sentire, voglio sentire te? Io sono profumato! Hai visto? Le strisce blu puzzano di dentifricio e invece quelle verdi puzzano di palude. Di palude! Io non puzzo di palude! Ah, fammi sentire la lingua di carota. Beh, la carota non puzza. Ah sì, no, la carota profuma e poi io sono fresco di primavera. Non so come ho fatto a sbagliarmi con la carota, ma la lingua puzza di formaggio e poi, e poi pure questo è di formaggio e invece quello blu di... È la cravatta che mi ha dato Mauro, non può puzzare di formaggio. Ma se ti è cresciuto dal collo è ovvio che puzza di formaggio. Lascia la cravatta, per favore. Ma sì, guarda come sei scomposto, hai tutta la ciccetta fuori. Copriti. Puzza di popò. Copriti, non essere scomposto. Copriti! Dov'è tuo padre? Signor padre? Questo ragazzo puzza! Hai ragione, si sente. Deve lavarsi subito, ci pensa lei o ci penso io? Sì, volendo posso andare a prendere l'idrante che abbiamo fuori, così in una prima passata gliela do. L'idrante? Certo che questa famiglia è proprio strana. Vatti subito a lavare, hai capito? Io... Ma mi lasci stare! C'è proprio un gran lavoro da fare. Lasciami stare! Hai capito le mie antenne? Mi dai fastidio! Lasciami! Ci sono i ragazzi che ci osservano.
Lasciami stare. Lasciami. Adesso vatti subito a lavare. Ragazzi, diteglielo voi. Questo bambino ha bisogno di un po' di educazione. Lasciami stare. Ora ho capito perché tua madre mi ha chiamato. Poverina, la fa impazzire, immagino. Sbrigati, andale, andale, lavarti. No. Lavarti. No. Ma allora... Ok, resta pure puzzo. Lasciami. No. Lasciami. Ma quando tu eri bambino significa che non puzzavi? Io non puzzo. Puzzavi su. No. Sì. No. Vado a vedere il DNA, vediamo il DNA. Qui c'è una schedina del DNA qua. Zic! Sì, puzzi. Signor padre, invece di gongoleggiare. Andiamo? Andiamo. Andiamo? Adesso questo ragazzo si andrà a lavare. Puzzi troppo, lasciami. Ma tu che sei andato in una palude oggi che puzzi così? Hai sentito tuo padre? Ti sta chiamando. Lasciami sta. Io scommetto che i ragazzi a casa sono più puliti di te. Ma mi lasci un po' stare? Guarda, mi hai spennacchiato tutte le antenne. Te le spennacchi allora di più. Questo ragazzo ha bisogno di un po' di educazione. Non vedi più niente. Tuo padre ti sta aspettando. Salutiamo i nostri amici. Ciao ragazzi. Noi ci vediamo. Mi sta tirando. Ah. Ciao. Lasciami, hai capito? Oh, lasciami! Oh, vediamo se soffre il solletico! Oh, sì, soffre il solletico questo ragazzo! Leonardo!